Io me ne voglio andare lì qua. Non possiamo morire qua. Se se ne accorce il papà è un cazzino. Tanto prima però devi venire a sapere. Le famiglie buttano il sangue di una vater tutto un anno, poi arriva lui e senza fare un cazzo. Guadagna tre volte di più. Quest'anno le olive vanno a 2 mila di tal quintale. Sì, e chi se ne compri? Io. Ciccio Paradiso. Non sai pur tu che fine fanno quelli che si mettono contro il Sinac? Bianca, tu stai scherzando con il fuoco. Se con Paschetti viene a sapere che te la fai compiando. Quest'anno non si paga, non si regala. Tutti qua stasera. A Ciccio ci penso io. Bianca, portano poco di peino. Che hanno c'è la mia figlia bianca? A me non mi ha mai piegato nessuno. E se qualcuno vuole fare la guerra con me? Buon casino. Fai la guerra con questo delinquente, Antonio. Devi essere come allora. Non sappiamo la terra. E noi facciamo il prezzo. Siamo i primi, c'è il prezzo! O Ciccio è stato. Secondo me sa tutto. Basta farci cichare il sangue da sti forestieri. Chi semina spina non può camminare scalzi. Ciccio! Aspetta cichare il sangue da sti forestieri. Chi semina spina non può camminare? Sì. Chi semina spina non può camminare?